Grazie a tutti. Il grande sindaco, vieni, come stai? Vieni a fare la foto e poi vi lascia andare a fare la cosa. Vai, pronti? Non vedo tutti, il sindaco non si vede. Grazie a tutti. Siamo felici di essere stato informati. Grazie. Faccio la raccolta? La catena di montaggio è perfetta. C'è un generale che passa fogli, mica... Grazie. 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 Grazie.